Cosa mi ricordo di quell'estate? Mi ricordo l'odore dell'abbraccia alle 5 del pomeriggio. Mi ricordo il gettone per i telefoni e le 200 lire per Super Mario. Mi ricordo che non dormivamo mai, che la musica era bellissima e che non avevamo paura di niente. Mi ricordo che c'era sempre il sole e che avevamo sempre tutto il tempo. Mi ricordo che eravamo felici. Poi non mi ricordo più un cazzo.